Bene ragazzi sono Alex e io sono Gysius e oggi non so perché ero felice perché siamo ancora sul stand E quindi non dovrei esserlo tanto No non do aspetta un attimo No voglio andare aspetta cos'è questo? Ah che bello Non direi che non so entra neanche qui dentro C'è un po' di qua? Si una merda Proprio Danger ma noi ci entriamo E' chiuso elettricamente Questa è che non funziona Guarda dove siamo venuti Ah l'elettricità non funziona Ma cosa c'è? Ah qua l'elettricità Ah mi serve del carburante ma no E dove cazzo lo trovo E basta E allora? C'è la dire che devo tornare su Ma no Ma dai No Vieni Sicuramente che quando mettiamo il carburante ci è ammazzato Subito No cos'è? No che è Perché è dentro? Perché è dentro? No come c'è? E' dentro? Non va bene No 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 slender? No No slender? C'è una pagina Una pagina Una pagina Bello Eh cos'è? La mappa La chiave nella caverna Ah quella caverna Cosa? Non fate niente Devo tornare dietro la foresta E prendere qua No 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 Ah grazie a me Meno male No perché Perché In qualche caverna lì del cazzo Dove siamo noi? No dove siamo? Eh boh Nel parco No nel cosa? Dice che è a nord Dice che è a nord Però No ragazzi Non ce la puoi fare No non c'è proprio un cazzo Fio no No ma c'era una porta Ma porca droga Vai fuori di qui Corri Cazzo no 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 Ti odio slender Ti odio ti odio ti odio Cazzo sali Che sali Ce l'abbiamo trovato dietro di qua Sali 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 Non può sopportare Tutta questa cosa Nella sua testa Fa tutto cove Vramente Io non potrebbe rimanessere Tutto ancora No Sali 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 Perché non ci sapevo orientare Per niente Perché sei una bussola di merda Che non funziona Sali Sali Sì Sì ti amo Era di qua l'entrata Di qua Sì Dai cazzo Dai cazzo Sì aperto Sì aperto Sì aperto Sì aperto Sì aperto Sì aperto No Sì aperto Sì aperto Sì aperto Devo ricollegare l'idea Devo ricollegare l'idea Devo ricollegare l'idea Guarda che troia Porro che troia ce l'abbiamo fatta Mamma mia sono morto Entra entra Qui non ci prendi E qui Cazzo Sì Sì aperto Sì aperto Sì Ok basta Io sono entrato ma non ci ha salvato questo bastardo Probabilmente perché non moriremo se non c'è salvato Donta, non nasconderti Io sì che mi nascondano No, no, solo corri, corri solo Ma non posso perché si stanga troppo velocemente Non guardare Non guardare A destra, ok, adesso non guardare No, ok, era lì davanti Non te lo sei visto Non te lo sei visto, non so come Dove cazzo siamo? Salvaci, coglione, salvaci Ma probabilmente non ci ammazza, se non ci salve vuol dire che non ci ammazza No, vuol dire che moriamo Vuol dire che moriamo presto Oddio Sono le pagine Che cazzo È quello che rimane di Cody, chi cazzo è Cody? Oddio, qua c'è un po' di sangue Ma è, è, allora il salvo gli accade Pagine Non sarai mai salvo Più di Più vicino di quanto pensi Non rallentare Ti prenderà Ovunque tu sia Cosa c'è scritto? Ah, si possono prendere anche Ha disegnato queste? È nelle ombre È anche sparato Forsaken Per la pazzia Forsaken Va bene No, no, ok Mi sono spaventato col sangue Entriamo qua e dimmi che mi salva Se non mi salva Cazzo No, perché c'è una pistola? Perché c'è una fottuta pistola? Ho una pistola Perché c'è, cos'è? È dei bolletti lì No, dimmi che mi salva però Fai qualcosa per fargli salvare? Non so, probabilmente usciamo e salva Io non mi vedete come si spari poi Vediamo se spara Eh no, non sprecare Sì, ok, spara, spara Allora Ah, te lo diceva anche Devo correre? Devo correre? Non so dov'è Devo individuare dov'è No, aspetta Lì è quello L'ho preso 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 Oddio Spara Oh Spara No, spara Bastante Ce l'ho fatto vedere fino adesso Quando compare Mi ammazza Sì, certo Come no No, no, no Spetti di correre Ma cazzo hai sparato? Io Mi trama la mano Vai, spari Spari di cazzo No, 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 no Spari davanti Spara Sparario Porca Genio Provo a sparare lì Non so Ma pini sparare tutto Ok, facciamo il gire No Spara È lì, è lì, è lì Lì Quel bastardo è lì Tu vuoi? Il bastardo è lì E' l'ho detto E' l'ho detto E' l'ho detto Hai bastardo Ci metto dentro gli albi Certo Io uno trapassa Un proiettile che trapassa Vai, vai Ce la possiamo fare Ce la possiamo fare Ma anche no Sì Voglio ammazzarmi Oh Che so Non farei che più spari Quasi Perché quando sei tu A dare la caccia a lui Cioè Non fa più così Sì, infatti Tutto, tutto Sparagli Sì No Sì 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 È morto Basta Sì Basta Troppo Perché hai buttato la pistola Cosa è successo? Perché hai buttato la fettuta Fettuta Cosa Ma hai salvato? Sì, sì Ho salvato penso Ma abbiamo ucciso un'lenda Ma cosa salverà? Cosa è? Andiamo Ce ne è via Di qua Papparapeno Di seguire la strada Che ci ha creato apposta Perché è un po' la chiara Ho paura perché c'è ancora Sta musica Ma no Ma ce ne è andata Di che ti preoccupi? Lo slender Me ne è morto Ragazzi La strada Notare che è grigia No C'è un pezzo grigio Mi dai una mano Devo fare tutto io No Di far tutto tu Che ruolo No Ragazzi ci si sente? Davvero Cioè ma Basta Sono Sono Completo Basta Tante agonia La mia vita è completa Che cosa sei fermato? Che cosa c'è? Boh C'è trovato un sasso Non lo so Dai muoviti amico Che cosa c'è? No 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 Quanti cazzo sono? Quanto No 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 Sbarra qualcosa Ma quante c'è? Non era uno Ho provato a muovere le braccia Ma non c'era Ma non Non ho sentito niente E quando ho guardato Ho visto che Non c'è Boh Qualcosa Di caldo Stava scivolando Giù dalle mie dita Il panico Non riesco a leggere La vita Stava scivolando fuori dal mio corpo E la paura Fuori con il mio sangue Oh mamma La terra rossa La terra era rossa Ero sdraiato Dion all'inferno Aiutami a morire Benissimo Finito Slenderwood Bene L'abbiamo finito Io me ne vado via Basta ragazzi Basta Non ce la posso fare Andrei a giocare Sul telefono Una cosa di bello Se vi è piaciuto Lasciate un commento Mettete un mi piace Iscrivetevi E noi ci vediamo Nel prossimo video Basta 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 C'è tutta la famiglia Dello slender No Tutto sulle schede Anche lì Anche lì Perché Perché amici miei No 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 Fan culo Fan culo Amico Fan culo Che devo fare Non lo so Fan culo Ok Ci sono Fgo Fgo